toes. She's a good fisherman, catches hens, puts them in pens. Warbler, limberlock, three geese in a flock. One flew east, one flew west, one flew over the cuckoo's nest. Ting, tingle, tingle, twinkle toes. She's a good fisherman, catches hens, puts them in pens. Warbler, limberlock, three geese in a flock. One flew east, one flew west, one flew over the cuckoo's nest. Ting, tingle, tingle, tremble toes. She's a good fisherman, catches hens, puts them in pens. Warbler, limberlock, three geese in a flock. One flew east, one flew west, one flew over the cuckoo's nest. Qualcosa soffiava vento sulle mie ossa cave. Tre erano state le volte in cui avevo gironzolato qua e là, in preda allo stordimento, dopo una terapia con l'elettroshock, vivendo in quella nebulosa, confusa foschia che somiglia moltissimo all'orlo frastagliato del sonno, in cui sai di non essere privo di sensi, ma non sai ancora che giorno sia, o chi tu sia, o a che cosa serva tornare indietro. Il sole si incunea tra alcune nubi e illumina la brinaco spargendo i giardini di scintille. Passeri con le penne gonfie per difendersi dal freddo vecchiettano tra le scintille, in cerca di semi. Tagliano attraverso l'erba crepitante, passando accanto alle tane degli scoiattoli scavatori. Ove ho veduto qualcosa sul terreno sotto la finestra. Un farfugliare acuto, ridacchiante fioco, eppure man mano più vicino. Anatre canadesi, diretta al sud per l'inverno. I versi si fecero sempre e sempre più vicini e in ultimo parve che le anatre stessero volando proprio attraverso il dormitorio, subito sopra la mia testa. Poi passarono davanti alla luna. Una nera ondeggiante collana disposta a V, con l'anatra di testa sul vertice. Una croce nera che si apriva e si chiudeva, ma subito dopo trascinò via la V, rendendola invisibile. Di nuovo, nel cielo. Udì qualcuno scivolare alle mie spalle. 2 persone. Non mi voltai. I serventi alzatisi prima di me per commettere atti sessuali nel corridoio e lavarlo senza che io possa sorprenderli. Stanno spraitando contro di me con le mani sulle orecchie dietro una parete di vetro. Faccia che guizzano intorno a lungo cerchi di parole, ma non un suono esce dalle loro bocche. Il suono che emetto io assorbe ogni altro suono. Un nano, contorto e muscoloso color dell'asfalto freddo. Sua madre è stata violentata in Georgia mentre il padre era legato alla stufa di ferro incandescente con tirelle d'aratro. Il sangue gli colava nelle scarpe. Ricominciano con la macchinetta della nebbia e sta nevicando neve fredda e bianca dappertutto su di me, come crema di latte. Così densa che potrei anche riuscire a nascondermici se non mi tenessero. Vorrei che McMurphy si destasse e mi aiutasse. Se non hai una ragione per destarti, puoi oziare aggirandoti in questa grigia zona per un lungo, nebuloso periodo di tempo. Oppure, constatai, se proprio ci tieni molto, puoi uscirne subito lottando. E quando la nebbia venne infine spazzata via dalla mia mente, parve proprio che fossi appena emerso da una lunga e profonda immersione, infrangendo la superficie, dopo essere rimasto 100 anni sott'acqua. Le ondate ci scivolavano accanto, di uno smeraldo profondo da un lato, cromate dall'altro. L'unico suono era quello del motore, che scoppiettava e ronzava saltuariamente mentre le ondate facevano immergere lo scarico e lo riportavano fuori dall'acqua, e dei buffi e perduti stridi di certi piccoli malconci uccelli neri che planavano intorno a noi, domandandosi a vicenda da che parte dovevano andare. Per il resto, tutto era silenzio.
Il vento cadde e il sole salì più in alto, nel cielo, cromando il lato est delle profonde ondate verdi. Quando doppiamo l'estrema punta del mole, l'ultimo nero scoglio, sentii una gran calma insinuarsi in me. Una calma che si intensificò quanto più ci allontanavamo dalla costa. È cominciata ad agio l'ilarità e ha pompato se stessa a pieno, gonfiando gli uomini e rendendoli sempre e sempre più grandi. Io guardavo parte di loro, ridendo con loro, ma in qualche modo non con loro. Ero fuori dalla barca, sollevato dal vento sopra l'acqua, e planavo nel vento insieme a quei neri uccelli, alto al di sopra di me stesso. E potevo guardare in basso e vedere me stesso e gli altri, vedere la barca che dondolava là tra quegli uccelli impicchiata, vedere McMurphy circondato dai suoi 12 uomini e guardare loro. Noi prorompere in una risata che echeggiava sull'acqua a cerchi sempre più ampi, sempre più lontano e lontano, fino a frangersi sulle spiagge di tutta la costa, sulle spiagge di tutte le coste, un'ondata dopo l'altra, dopo l'altra, dopo l'altra. Si deve ridere delle cose dalle quali si è stati feriti soltanto per mantenere l'equilibrio, soltanto per impedire che il mondo ti renda pazzo furioso. I don't like Mrs. Tingle Tangled Toes catching hands. I don't like her. I do like that goose that flew over the cuckoo's nest. La cosa contro la quale stava lottando non si poteva batterla definitivamente.